Può esistere l'armonia in un rapporto d'amore? Cerca di spiegarcelo Francesco Gabbani con un pezzo straordinario, Viceversa. La canzone ricorda che basterebbe solamente dire che sei tu che mi fai stare bene quando io sto male, e viceversa. Parole piene di poesia. E quel viceversa alla fine riassume in una sola parola un concetto tanto difficile da comprendere. L'amore deve essere sempre reciproco e mai a senso unico. Ma che cosa vuol dire davvero questa parola così strampalata, viceversa? Ciao, sono Fabio, benvenuti sul mio canale L'amore per le parole. Viceversa sembra un'espressione banale, tanto è comune, un avverbio come tanti. Ma se ci pensate bene è devastante come un fulmine a ciel sereno, con quella sorprendente allitterazione della lettera V, viceversa, che lascia sbalorditi all'improvviso. Significa in senso opposto, al contrario. Insomma, viceversa ci parla di una nuova direzione, assolutamente incompatibile con la precedente. Ci racconta di quell'altra maniera, in tutto differente da quella solita. Ci allarga l'orizzonte, ci dà visione di un lato ulteriore, quello che non consideriamo mai. Ci fa dire corro ogni giorno da casa mia al lavoro e viceversa, sottolineando che lo stesso percorso può essere visto anche sotto una nuova luce, in direzione inversa. Qualche volta viceversa gioca un altro ruolo nel discorso, quello di congiunzione avversativa, quando vogliamo dire e invece. È vero, avevo promesso di farti un regalo, viceversa poi non te l'ho fatto. Ma quali sono le origini di questo curioso modo di dire? Cosa intendiamo veramente con viceversa? Si scrive come un'unica parola o bisogna considerare due parole distinte, vice e versa? Scopriamolo insieme. L'espressione italiana viceversa deriva da una locuzione latina di bellezza unica, viceversa. Due parole separate nella lingua dei nostri antenati. Un ablativo assoluto che nasce dall'accostamento di un sostantivo e di un verbo al participio passato in perfetta armonia. Il sostantivo è vicis, un femminile che all'ablativo fa vice, e in questo caso non ha il senso abituale di avvicendamento e di cambio, ma significa situazione, vicenda, sorte, mentre il verbo è vertere e vuol dire rivoltare, rovesciare, girare. Al participio passato fa versum e dovendosi concordare con vice all'ablativo femminile singolare, si trasforma in versa. Così il vice-versa latino significa la lettera mutata la vicenda, rivoltata la situazione. E come spesso accade con le espressioni latine di cui si fa largo uso nella lingua italiana, come per magia le due parole col tempo si fondono, dando origine a una parola soltanto, viceversa, di natura avverbiale. Cosa ne pensi di questa parola? Beh, se ti fosse piaciuta, dai, lascia un commento qui sotto e valuta l'opportunità di iscriverti al canale. Poi mi raccomando, attiva subito la campanella delle notifiche per non perderti tutte le novità. Quando allora ci compiacciamo tanto nel riassumere con una sola parola il contrario del concetto che abbiamo appena illustrato, ricordiamoci con affetto di quell'antica locuzione latina, viceversa, che con il vigore tambureggiante di un'allitterazione ci aiuta da secoli a essere concisi e a trovare quella nuova direzione, quell'altra maniera, contraria ed opposta a quella pensata sino a qualche attimo prima.